avresti prolungato cupo profondo e nero di notte il mare si apria ai miei piedi improvviso come un baratro in cui sprofondò la mia angoscia il miraggio di una sirena mi mandò da lontano il suo richiamo gettati in mare gettati in mare e io non avevo cera per le mie orecchie e non mi coprivo gli occhi sperduti nel buio ma non mi sono ucciso commento le hai fatto il meglio perché avresti prolungato la tua angoscia in altre vite